Bufera bianca, neve tanta, sputata da un cielo grigio dopo una notte scura piena di vento. Eppure nulla di più. Nessun problema, niente di sorprendente. Vicenza si è svegliata così, sotto una coltre gelida e bianca, come tante volte in passato non è stata la prima e non sarà l'ultima. Il piano neve del comune è andato di scena liscio. La protezione civile più che altro sta svolgendo un compito di monitoraggio della zona. Tutto il piano neve è in completa gestione di MCPS, che è ben approvvigionata sia di sale che di mezzi. Le previsioni dicevano acqua, invece la neve ha anticipato le attese. Dalle 5 del mattino AMCPS ha attivato i primi 3 mezzi per lo spargimento del sale sulle arterie stradali principali e nei punti critici come la salita di Monteberico, ma anche sui ponti, sui cavalcavia, nei sottopassi. Poi, con i primi accumuli di neve, sono stati attivati altri 5 mezzi tra spargisale e autocarri con lama per la pulizia delle strade in entrata e uscita da Vicenza. Nell'arco della notte stessa già si è proceduta con una salatura pesante in tutte le zone più a rischio. L'ospedale in primis, visto anche il periodo Covid, poi tutte le zone a ridosso delle scuole e degli uffici pubblici. 30 uomini di AIM Ambiente hanno verificato e sistemato i punti di maggiore afflusso, mentre AIM Mobilità ha provveduto alla salatura di tutti i parcheggi a sbarre, oltre a quelli dell'ospedale e della zona fiera. Le previsioni di ARPAV dicono che il maltempo continuerà anche nelle prossime ore, ma in città non sono previsti allarmi. Non dovremmo avere quel problema perché non dovremmo andare sotto zero nell'arco della notte e dovrebbero essere precipitazioni piovose e non di neve. In qualsiasi caso stiamo monitorando costantemente.